e tu non l'ami e non piangi e no e sempre in grata al suo amore non ricambierai una volta e affanni col tuo pensiero amore va bene questa è la prima per il giorno del reggimento per oggi facciamo un altro pari la testa di un altro sangue è trafitta dalle spine tenendo fra le mani incatenate lo scettro di calma tra infinita pazienza e tristezza affranto dell'ambascia e dell'amore viene esposto a Pilato come ombra sanguinosa alle grida furenti dei sacerdoti e del popolo furenti spettacolo tremando l'infinita età che lascia nel cuore a cui dovessero contemplare mestissimi gli angeli amarmente piangendo e che tralassò le viscere alla più santa e addorata fra le mani ma che con le mi piace mi piace Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.